Buonasera a tutti, i nostri belli di Bella, come promesso, eccoci qui questa sera con Natale Strano. Buonasera Natale. Buonasera Mare. Come stai? Tutto bene, tu? Tutto bene, iniziamo la settimana alla grande questa sera con questa puntata, così pronti per iniziare la settimana, visto che il lunedì è sempre pesante perché si va al lavoro, si torna al lavoro, dopo la pausa e tutto il resto. Adesso rilassatevi perché non c'è più cosa più bella la sera di mettersi sdraiati davanti alla televisione e guardarsi Bella TV e ascoltare, chi magari ci ascolta in radio, la musica dei nostri artisti. Questa sera insieme a noi Natale, questa sarà una puntata totalmente incentrata su di te. Tranquilla, tutto su di te, quindi andremo ad ascoltare quelli che sono i brani di Natale, anche perché come abbiamo detto la scorsa settimana qui ci sono tanti brani in arrivo, una settimana. No, non ci sono arrivato. Perché dovevo... Cioè, è pronto. E come si intitola? Qual è? Quella di Franco Stanco, è una cover. Quindi la prossima prossimamente ci sarà. Tenetevi pronti perché appunto ci sta regalando questa emozione di avere un brano a settimana. Tra l'altro lo diciamo e lo ricordiamo sempre: condividete i brani dei nostri artisti, condivideteli, fateli girare così loro riescono a crescere. Sabato siamo stati insieme, abbiamo avuto una bellissima serata, abbiamo cantato e devo dire che anche il riscontro da parte del pubblico nei tuoi confronti è importante. Piacciono le tue canzoni, piacciono e si divertono soprattutto a cantarle. Allora, visto che stasera abbiamo una puntata piena, per chi vuole fare qualche salutino può scriverci direttamente su TikTok, perché sapete che vi leggiamo in tempo reale. Abbiamo Natale che ha tantissimi brani d'amore, quindi se volete fare anche qualche dedica speciale la potete tranquillamente fare, basta scriverci e al resto ci pensiamo noi. Allora, siamo pronti per iniziare a cantare? Prontissimi. Con quale brano vuoi iniziare stasera? E di me. Ovviamente, super romantico. Questo lo dedichiamo a tutti i belli di Bella. Tra l'altro, per chi ci sta guardando anche in diretta su YouTube, anche per i vostri mariti, mogli e tutto il resto. Ricordiamo anche che ci potete seguire in FM sui 103.7, quindi salutiamo anche chi ci ascolta in radio. Salutiamo chi ci segue in DAB, a Messina, Reggio Calabria, Giarre, Acireale, Palermo. Ovviamente ragazzi, un bacione anche a tutti voi e salutiamo anche chi ci segue sul canale 96 del Digitale Terrestre. Facciamo questa dedica romantica? Ok. Il nostro Natale Strano è di Mello. Sento il cuore che va a mille, resta a te guardare, rinde cose ma assomiglia e mi fai morire. Se mi stigni e poi mi vas, non sapessi sta senza te. E di mello che sono con te, tutto quello che provo con me. Cuore mio, quando mi dici ti amo, vita mia, mai come te, mai nessuno. E di me l'amore con me, tanto sai va che pazzo con te. Sai che sì, l'amore che si respira dentro me, sto bene che mi cammina e mi porta a te. Mi piace così, si può niente fai gelosa, ti fai perdonare, raccontando mille scuse e mi sai pigliare, a rubare di sti vasi, quando canto e muore per te. E di mello che sono per te, tutto quello che provo per me. Cuore mio, quando mi dici ti amo, vita mia, mai come te, mai nessuno. E di me l'amore con me, tanto sai va che pazzo per te. Sai che sì, un amore che si respira dentro me, sto bene che mi cammina e mi porta a te.
mi devi promettere che la canterai sempre Natale, sempre, perché è bellissima e la canti benissimo. Bravo, sono arrivati tanti complimenti. C'è Filippo che dobbiamo salutare, che ci saluta. Ciao Filippo. Salutiamo Gioietta, anche lei, Francesco, tutti ragazzi. Un bacione grande, grazie per essere con noi e questa ve la dedichiamo con tutto il cuore. Questa, come mai hai scelto di fare proprio questa qui? Perché mi piace, la cantavo sempre. E hai voluto farla, Bravo. hai fatto benissimo. Poi comunque Daisy è anche una ragazza dolcissima, proprio, anzi le mandiamo un bacione grande. A lei, a suo marito. Vita mia! Lo salutiamo, sono dei ragazzi davvero d'oro, oltre ad essere molto brava a cantare. Lei sicuramente è anche felice che tu hai deciso di riproporre questo. Era felicissima. E noi gli mandiamo un bacio. Daisy è così, brava. Allora, hai mai pensato a qualche altro brano in versione femminile da fare? Ancora no. Ancora no, ma chissà, piano piano potrebbe uscire fuori anche uno di questi. Nel frattempo salutiamo e ringraziamo la regia, sempre operativa, Sony scleratissimo, ma a noi poco importa. Quindi prossima settimana pensi che uscirà la nuova cover? Sì. Quella di Franco Stacco. Qual è? Lo puoi dire? Maledetta droga. Ah, quindi... Una canzone vecchia. E come mai hai ripensato questo brano di riproporlo? Non lo so. È un brano che tu hai sempre cantato? Cioè, come li scegli questi brani? Tu ti succede che senti quell'imprinting, cioè li ascolti, ti innamori e dici questo lo voglio cantare? Hai visto? Succede proprio così. Poi quando si ama la musica è così, quando si cresce con la musica è così, e sicuramente Natale è cresciuto con la musica, vero? Bravo. Va bene, io direi di andare adesso a presentare un altro brano tra tutti quelli che ci sono a disposizione e nel frattempo anche qui salutiamo tutti coloro che ci stanno guardando e tutti coloro che ci stanno ascoltando. Quale brano scegli adesso? Una femmina vero. Eccolo. Questo come mai l'hai scelto? Questa è una canzone che mi hanno scritto. Lo so, dico, come mai l'hai scelta questo testo? Quando l'hai sentita, no? Perché noi non abbiamo mai parlato di questa cosa. Come li scegli i tuoi brani? Cioè, quando te li mandano, li ascolti? Li ascolto se mi piacciono. Al primo ascolto? Primo, secondo ascolto. Questa? Ti ha colpito subito? Subito questa. Questa mi piace tanto. Questa fu l'imprinting, è una tra le preferite di quelle che hai fatto tu, come inediti, diciamo. Bravo. Ok, e allora noi la riascoltiamo e la dedichiamo a tutte le donne da parte dei propri compagni. Bravo. Ma come mi piace e mi fatta che soltanto tu mi scorri bene e se te non fosse più nessuno mi serve per vivere e che nada non è come te tu sei qualcosa in più e che volere tu sei femmina quando mi io ne sono pazze e che si femmina così particolare si una favola e insieme a te mi sento più invincibile se quando e quando amore sempre te ed è così geloso ma mi piace tu sei tale e quale a me ah che sta amore sempre ogni minuto io ti sento e che si fermano non ti fai se bagno con niente l'unico giuro io mi sento pazzo innamorato tutte vicine e dall'occhio ti viene il tuo sterno è tutto l'universo ma
Grazie. Una femmina vero, se devo essere sincera, Natale, anche a me questa piace tanto. Piace. È una tra le canzoni tue che preferisco. Tra l'altro c'è Peppino che ti ha mandato un messaggino e ti fa i complimenti, ha detto bravissimo. Grazie. Anche Stefi ti manda un bacione e ricordiamo ragazzi di seguire il nostro Natale. A parte le cover, hai pensato di fare qualche altro inedito? Cioè, ci stai pensando magari per il 2026? Sì, sicuramente si farà. Si farà qualche altro inedito, anche perché Natale per la scelta dei brani è molto particolare. Se a lui non piace un brano non viene fuori, quindi gli autori devono stare lì a lavorare e a scegliere attentamente. Tu diciamo che ti sei fatto conoscere con un brano bellissimo che abbiamo cantato. Mogliere Cannale. Esatto, quello è il brano con la quale ti abbiamo scelto. Quando un cantante vuole cantare, io penso che la scelta del primo brano è sempre troppo complicata, no? Perché tu dici è il brano con la quale io mi devo presentare. Andare a scegliere. È stata veramente una cosa per giocare. Raccontacela, non ce l'hai mai raccontata. Per giocare. Racconta. Era solo una dedica e poi tramite Melo Cosentino. Che salutiamo. Ciao Melo. Un bacione. Aspetta, no, voglio capire, tu volevi fare una dedica con questa. A mia moglie. Ovviamente. Perché a te piaceva cantare, però mi è piaciuto sempre. Però riservato. Mai testa gli avevo. Ok. E quindi sei andato da Melo e gli hai detto facciamo un brano. Bravo. Oppure a Melo l'hai conosciuto in concomitanza? In concomitanza. Bravo. Chi è stato che ti ha scritto sto brano allora? Davide Arezzi. Davide Arezzi, ti ha scritto questo brano bello, faccio la dedica a mia moglie. Bravo. E poi? E poi mi è venuto la voglia di cantare. Ho detto, sai che quasi quasi mi piace come è venuto Ci fuori. proviamo, dici. Ci proviamo, ma certo, hai una bella voce Natale, sei bravo. Grazie. Quindi voglio dire, secondo me cantare è una cosa bella, soprattutto quando i brani sono importanti. Per un motivo o per un altro si trasmette amore, si trasmette un sentimento e sono venuti fuori questi e da lì non ci si ferma più. Anche perché Natale, raga, anche quando facciamo le serate, arriva, canta di un'educazione fantastico. Va bene, ricantiamo allora, ne proponiamo un altro a questo punto. Cosa abbiamo scelto? Mogliere Cannale, vai. Per tutte le donne, raga, il brano con la quale abbiamo conosciuto Natale strano. Quando mi innamoro tutti i giorni, zitto che mi fa sentire importante. Te penso non mi stanco mai di dicere che sono pazzo innamorato di te. Se deve essere per me sta vita, se solo tu che voglio eternamente, non c'è sta niente che può t'assomiglia, tanto con te ho più felice uomo. Sei una mogliere carnale, sei tutte cose che giuro, tu mi fai vivere solo, ci sto insieme a te. E voglio che la vita mia si compagna, tu da si femmino vero, non devo essere lasciare. Sei una mogliere carnale, tu mi cagnate sta vita, sono fortunato, lo giuro. E ti ringrazio perché grazie a te sono cagnato. Quel 25 maggio che emozione, poi quando che mi sono sposato a te, prima come volavo questo tempo, mezzi tu c'è cose più belle. Sei una mogliere carnale, sei tutte cose che giuro, tu mi fai vivere solo, ci sto insieme a te. Te voglio che la vita mia si compagna, una si femmino vero, non devo essere lasciare. Sei una mogliere carnale,
Grazie. Brano che potete trovare su YouTube, questo. Tutti i brani di Natale Strano li potete trovare su YouTube, basta scrivere Natale Strano e vi escono tutte le canzoni che sono state già realizzate. E poi tra l'altro mi raccomando, come dico sempre, usate il suono anche su TikTok, fate la dedica alla vostra dolce metà, insomma. Ma tua moglie quando lo sapeva che tu gli avevi fatto sta dedica o era una sorpresa all'epoca? No, l'ha saputo subito. Vai, allora, tipo lui me lo immagino, ora faccio sta sorpresa, 2 secondi dopo ho fatto la canzone. Brava. Era contenta? Certo. Cioè, perché poi è sempre una sorpresa, no? Soprattutto per le donne, pensare che il proprio marito va a realizzare un brano del genere è una sorpresa bella, e questo succede quando si ama tanto. Salutiamola a tua moglie. Ciao Nancy. Gli mandiamo un bacio, Nancy, un bacione grande in arrivo per te. Tra l'altro insieme a Natale ci sono delle serate importanti. La vogliamo ricordare quella di giorno 28 di novembre? Al Rinascimento. Vi aspettiamo, raga. Ma pure prima, c'è quella del teatro con Nino Fiorello. Quella del teatro, allora, giorno 21 di novembre al Teatro Ambasciatori ci sarà lo spettacolo di Nino Fiorello, Natale sarà presente lì a cantare, e poi il 28 di novembre... Calabria, pure. Ah, vero, aspetta, venerdì. Allora, giorno 22 di novembre saremo in Calabria invece per un altro evento bellissimo, vi aspettiamo in tanti per tutti i nostri amici calabresi, ragazzi, un bacione e ci vediamo lì. Quindi 21 Teatro Ambasciatori con Nino Fiorello, il 22 si va in Calabria, altro spettacolo, lì è un po' un festival, uno spettacolo diverso. Sì. Per chi non ci potrà essere, non vi preoccupate, vi portiamo con noi tramite cellulari, siete sempre con noi. E poi il giorno 28 invece c'è uno spettacolo, una pizza spettacolo fantastica, dove ci sarà Natale Strano, Dario Fazio e Marco Di Leo. Loro saranno i 3 protagonisti. A breve vi faremo vedere la locandina, così potete già prenotare. E poi forse qualche cosa prima c'è. Ah, con Natale tu devi rimanere sempre in suspense. Di giorno 21. Prima di giorno 21, arrivavo io al 21. Ok, se lo dici tu, a noi ci piace. Non è punto interrogativo. Va bene, stay tuned, vi faremo sapere. Sai, c'è presente tu il download quando carica? È così. Allora, c'era Massimo, che ovviamente io l'ho detto, ragazzi, non riusciamo a prendere le telefonate, altrimenti non ci sarebbe tempo per cantare. Per chi vuole qualche dedica, scriveteci. C'era Massimo che mi ha chiesto una dedica per tutti coloro che ci stanno guardando. Quindi gli dedichiamo qualcosa. Ci pensi tu? Ci pensa Sonny. Ci mette lui una... A sua scelta. Bravo. Ci penserà Sonia adesso a far ascoltare il prossimo brano, che ovviamente canterà Natale Strano. Se ci dice quale sarà noi lo annunciamo. Nel frattempo che guarda la scaletta, salutiamo tutti coloro che sono collegati, mandiamo un bacione grande. Non ci ammapette. Ragazzi, tutta per voi, Natale Strano. Ti scende con un raggio mentre la notte muore, con un mare gente in da cucina che ti vuole bene, quante rose, quante bigliettine, stai morendo in lacrime, si finisce tu in dall'anima, chi so credeva che eri proprio tu. Questo ti sposa ma cerca canzone, ma trema voce non ce la faccio più, perché se fa più forte l'emozione, faccio perduto tanto tempo fa, e sul destino ci ha fatto incontrare, non ci ha mai perdere, e innamorata mi sei sempre tu, lo ricordi mille note sta canzone, ovvio che stai piangendo pure tu. Ah, si felice non ci tiene ancora, e si ti mane non ti vede più. Prima di morire da sta canzone, innamorati di te. Ma ricordo quando quella sera non hai mai fatto amore, tu tremava la paura a me, non si fermava il cuore. Quando a volte ci hanno appiccicato e poi facciamo pace, ma c'era si scusa di
Adesso ti sposa ma cerca canzone, ma trema voce non ce la faccio più, perché se fa più forte l'emozione, faccio perduto tanto tempo fa, e sul destino ci ha fatto incontrare, non ci ha mai perdere. E innamorata mi sei sempre tu, storico il mille note sta canzone, ovvio che stai piangendo pure tu, ma sei felice non ci tiene ancora, e si ti mani non ti vede più, prima di morire da sta canzone innamorato di te. Innamorata mi sei sempre tu, storico il mille note sta canzone, ovvio che stai piangendo pure tu, ma sei felice non ci tiene ancora, e si ti mani non ti vede più, prima di morire da sta canzone innamorato di te. Ti sofferemo Grazie. Bellissimo brano! Quanto è bella, anche questa mi piace troppo, anche questa bellissima. Allora, dobbiamo fare una dedica dopo da parte di Christian per il fratello Rosario, ok? Quindi dopo gliela facciamo, che ci teneva a questo messaggino. Ho letto un sacco di messaggi, ma ragazzi oggi ho il telefono da quel lato, quindi piano piano memorizzo tutte cose e dopo vi porterò sul palco insieme a noi. Allora, vuoi cantare tu o mi faccio un pezzo io? No, tu lo devi fare, quello là che sappiamo noi. Il Natale è innamorato del mio nuovo singolo. Lo facciamo adesso? Che vai, dici? Vai. Lo facciamo adesso e tu così vai da Sony e vi finite la scaletta? Brava. Che cosa? Sì, no, nel frattempo non ti preoccupare, tanto a noi la chiacchiera non ci manca, non ti preoccupare. Nel frattempo che tu sistemi tutto, noi vi ricordiamo sempre che giorno 28 c'era Marco Di Leo collegato, che lo salutiamo. Ciao. Un bacione. Ricordiamo che giorno 28 Marco sarà insieme al nostro Natale e Dario Fazio al Rinascimento e vi aspettiamo tutti quanti. Giorno 21 lo ricordiamo, Teatro Ambasciatori, dove Natale sarà presente. Giorno 22 si vola in Calabria e poi stay tuned perché ci saranno tante belle novità, oltre che il nuovo singolo che prossima settimana sarà pronto e Natale ci farà ascoltare. Va bene, allora ti lascio lo spazio a te. Grazie, mi faccio il mio singolo nuovo. Bravissimo. Grazie Natale, grazie sempre, perché ragazzi è di una gentilezza Natale, ve lo giuro, ma davvero di un'umiltà e niente. Allora, questa qui che ovviamente è la mia nuova canzone, in attesa della nuova che arriverà a breve, ve la faccio riascoltare, la dedico a tutti i miei amici che sono collegati, a chi mi guarda sul canale 96 del Digitale Terrestre, a chi mi ascolta in radio sui 103.7 e in DAB, e a tutti i miei amici di TikTok. Ragazzi, siete tanti, menzionarvi tutti, un bacio grande. Andiamo con Solo Noi, let's go Sonny. So che mi pensi anche quando non ci sei, che proviamo lo sappiamo solo noi. Giro per la città ma manchi solo tu, tra mille persone sai io vedo solo te. Solo noi, sotto la luna a dirci di sì. Solo noi, il mondo si ferma quando sei qui. E quando ti guardo non servono parole, nel caos di tutto tu sei la mia canzone. Prendi la mia mano, scappiamo via di qua. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Il mondo si ferma quando sei qui. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Ogni passo che faccio mi porta verso te, anche se lontani nel mio cuore solo tu. Cerca il tuo sorriso
in ogni volto che passa accanto a me, ma nessuno è come te. Solo noi, sotto la luna a dirci di sì. Solo noi, il mondo si ferma quando sei qui. E quando ti guardo non servono parole nel caos di tutto. Tu sei la mia canzone, prendi la mia mano. Scappiamo via di qua. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Il mondo si ferma quando sei qui. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Ed io, insieme non c'è niente di più. Ogni giorno è un sogno se ci sei tu. E quando ti guardo non servono parole nel caos di tutto. Tu sei la mia canzone, prendi la mia mano. Scappiamo via di qua. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Il mondo si ferma quando sei qui. Non conta nient'altro se ci sei tu qua. Solo noi. Bella Dorata, Bella, grazie bella. Natale, grazie. Pure questo è un brano molto bello. Sempre grazie solo a lui, a Sonny. Sempre solo Sonny, lui, colui che fa tutto quello che riguarda la mia musica. Autore, arrangiatore, sopportatore. Sopportatore soprattutto. Sai cos'è il ruolo del sopportatore? Sopportarmi e anche supportarmi. Perché è vero che mi sopporta, però è anche vero che si mette lì. Sai che possiamo fare così? Falla così. Poi mi va però va bene comunque. E quindi sono contenta anche perché... Anche tu hai fatto un brano con Sonny. Ora lo mettiamo, questo volevo fare. Perché ci sta, dopo si sentono i suoi brani, capito? Sono quelli ritmati, belli. Questa la dedichiamo al fratello di Rosario. Ah, è Guaglione. Bravo, che infatti lui voleva proprio un brano di L'ho questo. realizzato qua, su Bella Radio. Che mi ricordo quando è nato, ho detto bello questo brano, bello pomposo, è di Natale, spacca. Lo riproponiamo Natale? Sì. Dai, per tutti i belli, bella Natale strano! Chi ste guaglione combattono sempre, affrontano ogni cosa senza mai s'arrendere. Rischiano di tornare in notte che non sa ridere una casa, perché quando vecchio chi ste guaglione è cresciuto che appresso perché nei quartieri è facile a perdere. C'è giudicata sta gente che non sapano proprio niente, scegliendo sta vita. Una beretta in mano, senza pensare di mano, di nostri popolari si campa così. O fanno pa' famiglia, per crescere sti figli, c'è poco ogni cosa, nessuno può capire. Eppure per amico, sono pronta a rischiare vita, sono fatta così frate, unite e colate, chiamata malamente, devo che ne serpiente, nessuno sa niente, sanno solo parla. Combattono sempre, affrontano ogni cosa senza mai s'arrendere. Rischiano di tornare in notte che non sa ridere una casa, perché quando vecchio chi ste guaglione è cresciuto che appresso perché nei quartieri è facile a perdere. C'è giudicata sta gente che non sapano proprio niente, scegliendo sta vita. Tu ti firmate da Gucci, motociclette, cappucci, barba lunga spreccia in faccia, senza paura e coraggio. Non è facile sta vita, piena di sfide e salita, ma chi c'ha sempre creduto arriva dove arriva. Queste guaglione combattono sempre, affrontano ogni cosa senza mai s'arrendere. Rischiano di tornare in notte che non sa ridere una casa, perché quando vecchio chi ste guaglione è cresciuto che appresso perché nei quartieri è facile a perdere. C'è giudicata sta gente che non sapano proprio niente, scegliendo sta vita.
Grazie. Chi se guaglione, ma quanto ci piace questo brano! Natale è bella, anche questa la dobbiamo fare ogni tanto. Allora, ora mi devi fare una dedica, te li dico subito i nomi perché poi li dimentico. Allora, Agata per il marito Salvo, gli dedichiamo un bel brano, adesso vedi cosa. Poi dobbiamo salutare Maria, gli mandiamo un bacione. C'è Francesco che dice domani è San Martino, castagne e vino. Domani è vero, allora, che poi questa cosa di castagne e vino è a Catania, perché ogni zona che vai hanno tradizioni diverse. Noi abbiamo castagne e vino, c'è chi ci fa salsiccia e vino. Infatti c'è pure la salsiccia. Bravo, è vero, c'è anche la salsiccia. Mi cambiate il microfono di Natale, per favore, me ne fate arrivare un altro nel frattempo. C'è la salsiccia, insomma, domani ragazzi aprono le botti. Queste le botti di vino nuove, questa è la verità. E quindi adesso dobbiamo fare questa dedica proprio per Salvo da parte della moglie Maria. Poi ancora dobbiamo salutare Francescuzzo, salutiamo anche la mia gioietta, un bacione ragazzi, insomma per tutti voi questa sera è totalmente dedicata a Natale Strano. Io sono contenta perché Natale è uno di quei cantanti che crede nella musica, anche se lui è arrivato così per gioco, però te cantare ti piace, la musica la rispetta tantissimo e avere proprio un repertorio totale tuo è una cosa bellissima, quindi voglio lasciarti tutto lo spazio che ti meriti perché è giusto che tutti i belli di Bella ti ascoltano e ascoltino soprattutto la tua musica. Qual è il prossimo brano in scaletta? E crescerai. Bella lei. Questa la dedichiamo anche a tutti i figli perché per i genitori. Sabato la cantavano tutti. Sabato sera, ve lo stavo dicendo prima, Natale è stato con noi nella serata che abbiamo fatto alla zia Lisa, al panino, no, ai capricci di Rosi da Luca, che salutiamo, gli mandiamo un bacio, con Agata Consoli, Gabriele Giuffrida, e Natale è stato uno degli ospiti e dove ha presentato e Dimmel che hanno cantato e anche Crescerai, e come ho detto prima è stato un bellissimo riscontro perché tutti hanno cantato insieme a lui e questa sera la riproponiamo dedicata a tutti i figli dei genitori. Bravissimo. Va bene? Tutta per voi e poi tu la canti benissimo. Grazie. Ancora una volta il nostro Natale Strano. Dall'occhio dei creatori, se ti fermi e guardi buone, non ci trovo niente male, trovo solamente bene, non esiste nei creatori. Sono nato malamente, sono cresciuto sfortunato, qualche volta hanno sbagliato, è tutta l'ansia caderanno, è il cammino della vita, non si può dire annanzi, anche se sarai in salita, tutta forza caderante, nasce solo a chi sto bene, figlio mio, e crescerai, andrai lontano da me, ti sposerai, avrai una casa che tu lavorerai, un bacio fatti per te e piangerai d'amore. Se ti innamorerai e crescerai, avrai dei figli che tu ne soffrirai, nel tempo che pregherai e pregherai a Dio che quando per te, quanta notte non devi ritornare. Dall'occhio dei creatori, si ti ferma, guarda buono, so profondo come mare, so più belle che sto cielo quando stende nei manelli, per cercare una caramella tu le rissa tutto il mondo e poi fa sempre contento, è tutta l'ansia caderante, è il cammino della vita, tu si porta a dire annanzi, anche se sarai in salita, tutta forza caderante, nasce solo a chi sto bene, figlio mio, e crescerai, andrai lontano da me, ti sposerai, avrai una casa che tu lavorerai, un bacio fatti per te e piangerai d'amore. Se ti innamori
io vado a leggere i messaggini, no? C'è la Rosaria che scrive: ma come si chiama? È davvero bravissimo questo ragazzo. Grazie Rosaria. Natale strano, ragazzi, Natale strano. Lui è spesso stato con noi in tanti appuntamenti, però solo che magari delle volte entra e esci qualcuno se lo perdeva. Invece adesso il programma è totalmente incentrato su di lui, quindi state proprio sentendo quella che è la sua voce e la sua musica. Quindi Natale strano, ricordatevi questo nome. C'è anche Maria che ti fa i complimenti, che ha chiesto un saluto. Ciao Maria. E poi Cristian Serietà ha scritto: è vero Cristian, è bravo anche perché lui quando sceglie i brani da cantare fa sempre una scelta dettagliata. Non si fa muzzum come si suol dire. Bella, canto, buona, da mille, ok, buona. No, lì c'è una scelta dettagliata. Si mette con Carmelo e Cosentino, si mettono là, si registra, si canta e via che si parte. E come vi abbiamo detto ci sono tante belle novità. Un anno pieno di buona musica soprattutto. Nel frattempo salutiamo ancora Marco che ci dà la buonanotte, mi ha detto ci vediamo giorno 28. Un bacione ancora per te. Allora abbiamo ancora un po' di tempo, un altro quarto d'ora da cantare, quindi direi di non fermarci ma di continuare a farlo. Cosa abbiamo in scaletta adesso? Sonny, ce la dai tu, vai Natale. Avrai. Altro brano bello che torniamo a sentire. Triste di malinconia, è da tempo che non ridi più. Tu che era ancora e chi per spizzo le piace di vagnare. A chi aspetta che non ti ribiella, non ti viro male. Ti succede a poco, quanto tempo ancora può durare. Avrai, giorni belli che da tempo più non hai, e cancellerai dagli occhi quella lacrima che fa. Avrai, un amore che felice ti farà, e un mondo fatto bene girerà intorno a te. Datti forza e poi vedrai che col tempo passerà. In da vita non si può sempre soffrire. Non guardarmi con quell'aria strana, tu lo sai ti sono amico. Forse adesso tu mi odierai, perché la verità fa male. Dammi ascolto e non ti pentirai, che pure ci sono passate già. Ma va bene lo saccio, ma che serve, si per te non prova niente. Giorni belli che da tempo più non hai, e cancellerai dagli occhi quella lacrima che fa. Avrai un amore che felice ti farà, e un mondo fatto bene girerà intorno a te. Datti forza e poi vedrai che col tempo passerà. Din da vita non si può sempre soffrire. Avrai giorni belli che da tempo più non hai, e cancellerai dagli occhi quella lacrima che fa. Avrai un amore che felice ti farà, e un mondo fatto bene girerà intorno a te. Grazie. Avrai il nostro Natale strano.
Per chi mi stava chiedendo, raga, la puntata la troverete anche caricata sul canale YouTube di Bella Radio, quindi ve la potete andare a guardare tutte appena Francesco ritagliato. Ozzo Franco fa, Ozzo Franco. È lui l'artefice di questo. Ce la fate la fotografia per favore nel frattempo? Ah, dopo, io volevo farla ora, va bene, dopo, perché poi ricordiamo che troverete anche la foto e tutto il resto, va bene, a parte la puntata di replica che possiamo guardare e riguardare tutte le volte che vogliamo. Salutiamo anche tutti gli amici che ci stanno guardando da Facebook. Ciao a tutti. Perché anche da lì, ragazzi, abbiamo la live, quindi un bacione anche a chi ci guarda da quelle parti. Un bacione a tutti, insomma, non ci sono scuse per non guardarci e per non sentire le canzoni di Natale, che sono veramente tante. Già ne abbiamo cantate un bel po', ma nel calderone ce ne stanno veramente tantissime e tante in uscita, come abbiamo già detto prima. Allora, proporrei un altro brano. Ok. Questa sera ti sto facendo cantare. Come mi piace a me. Esatto, quindi non ti fermo, anzi al contrario, ti voglio fare cantare e risentire, anche perché è bello, quando vado di là e leggo dove fanno i complimenti, non ti preoccupare tu che noi il tempo ce l'abbiamo, anche perché in caso in chiusura io gli vorrei fare riproporre E di Mello, se ci abbiamo il tempo. Sì, questa è una bella idea. Capito? Perché siccome è un brano super romantico, certo, e poi chiudiamo con E di Mello. Non ti preoccupare, poi chiudiamo con E di Mello. Qual è il problema? Anche perché stavo dicendo, siccome in tanti scrivono mi fai una dedica romantica, quella secondo me ci calda. E poi siccome a me mi piace troppo. Siccome la canti bene, direi di farla riprovare. Allora, ma tanto no, allora ascoltatemi, noi cantiamo la musica dell'amore e ci piace, quindi ne vogliamo un'altra. Quale? Mille pazzie, come dice il nostro amico Solo. Bravo! Mille pazzie! Che bisogna sempre farle nella vita. Parlo, dimmi che vuoi, non esitare, sono pronto a fare per te mille pazzie. Se fosse necessario mami, sarei capace ed era vita, ma basterà parole facili impossibile e cose più incredibili sono pronto a fare per te. Non esitare, dimmi quello che vuoi, chiedimi avrai tutto quello che vuoi, se tu vorrai faccio quello che vuoi, se tu lo vuoi. Se tu volessi un mondo per te sfidassi un mondo, scendesse fuori un fondo per non perdere a te, e se volessi stelle portare in te capelli, io mi rubassi stelle e te portassi a te. Mi mancherai se ti dico di no, ne morirei se tu immagino no, se tu vorrai faccio quello che vuoi, se tu lo vuoi. Non esitare, chiedi che avrai, se tu vorrai, se tu lo vuoi. Se tu volessi un mondo per te sfidassi un mondo, scendesse fuori un fondo per non perdere a te, e se volessi stelle portare in te capelli, io mi rubassi stelle e te portassi a te. Mi mancherai se mi dici di no, ne morirei se tu immagino no, se tu vorrai faccio quello che vuoi, se tu lo vuoi. Non esitare, chiedi che avrai,
le 1000 pazzie che si devono sempre fare nella vita per amore, ma anche per se tutto. Bravo, perché quando smetti, se uno è troppo lineare, sai che barba e che noia. Le pazzie, quel colpo di adrenalina. Quello non vive. No, ti vai a coricare, ciao, buonasera, e non fai più niente. La vita è anche fatta di questo, un po' di adrenalina, ne abbiamo bisogno sempre. Chi non ha fatto una pazzia? Ti racconto una cosa, una volta quando andavo a scuola, una pazzia che ho fatto, no? Era un febbraio lontano, io andavo alle scuole superiori, in quel periodo ci sono stati 3 giorni di caldo anomalo, tipo estate. Io ho rubato le chiavi della casa al mare ai miei genitori e me ne sono andata a casa al mare. Mi sono andata a fare il bagno al mare, la sono cagliata da scuola quella mattina, me ne sono andata al mare, mi sono fatta il bagno. Sono tornata a casa, ho posato le chiavi, nessuno se n'è accorto, ma chiamava Frevi perché mi sono fatta il bagno. Poi mia mamma viene: Mary, ma per caso, perché io ovviamente non mi ero fatta sgamare, ma per caso sei andata a casa a mare? Io no, c'erano le cicche di sigaretta spento, io bazzicaro, mi fece a beccare, capito? Per una piccolezza. Esatto, 1000 pazzie, fatele che ogni tanto ci sta, no? E poi una se le ricorda e ride e le racconti anche. Cioè, papà, ma che se ne frega, tu non ne hai mai fatte pazzie? Certo, Voglia, questa è una baggianata, ci sta ogni tanto farle, anche perché la vita è bella e ne abbiamo una e dobbiamo fare un capolavoro, perché altrimenti non ci torna niente indietro e soprattutto nessuno viene a portarti le cose e dire tieni e divertiti. Se non te le prende tu. Ma chi puoi stare lì? Va bene, allora siccome io ho deciso che concludiamo con Eddie Mello, io gli farei fare un altro brano. Bella. No, ne volete fare un'altra? Ci salutammo, voglio fare. E ci salutammo. Vedi quello quando è imbranato che non si ricorda nemmeno i brani. Quest'altro Infatti è stato registrato qua con lui. Capito? Sveglia Sonny. Questo è un altro brano che è stato registrato qui su Bella Radio, che il nostro Natale ha scelto di cantare, che appunto è Ci salutammo. Però non ci salutiamo, perché ci salutiamo dopo. Ci salutiamo dopo con una dedica super romantica. Ancora ci dobbiamo fare la foto, insomma ancora rimanete qua, anche se ci salutammo, ma non ci salutammo. Bravo. È tutto un salutammo. Bravissimo. Natale strano. E muri da sto silenzio, mentre il sole sta nascendo già, in oscuro e freddo che sta stanza resta solo. Con pensiero ti sei allontanato, ma dentro cuore stringe ancora a me. Ci vediamo sabato mattina, amore mio. Ti rivesti e poi non va se una carezza, mentre te ne vai. Mi fai tenerezza, dammi ancora un bacio prima di andar via. E ci salutiamo con un nodo in gola, occhi a fuceggiante, maledetto amore, come mi fa male abbracciarti adesso. E fa una settimana sarà sempre tutto stesso. Giuro che mi chiamo quando arriva a casa. Non nasci tu sola, sai che sono gelosa. E con tuo marito trovo 1000 scuse. Non mi fa pensare che tutte le notti ci fai amore. Non ne voglio sapere se una storia sbagliata. Giuro che tu sei sulla mia, dimmela ancora perché tengo sulla te. Ci teniamo ancora mano in mano e sto tempo non si può fermare. Io passasse tutta la vita mia vicino a te. Hai ragione tu, forse è tutto inutile, non si può cambiare. Sabato e domenica e me la seccare a morire per te.
ci salutiamo con un nodo in gola, occhi abbusiglianti, maledetto amore, come mi fa male, abbracciati adesso e fra una settimana sarà sempre tutto stesso, e giuro che mi chiama quando arriva a casa. Non nasci tu sola, sai che sono geloso e con tuo marito trovo mille scuse. Non mi fa pensare che tutte le notti ci fai amore. Non ne voglio sapere se la storia è sbagliata. Giuro che tu sei sola mia, dimmelo ancora e che tengo sulla te. Non lo voglio sapere se la storia è sbagliata. Giuro che tu sei sulla mia, e bella ancora, perché tengo sulla te. Altro brano triste ma bello, triste ma bello. Quante volte per vari motivi abbiamo dovuto salutare una persona che ritenevamo importante, delle volte gli amori finiscono, perché quando una cosa se ne va vuol dire che si fa spazio a qualcosa di più bello che deve arrivare. Anche un amico, certo che sì. Va bene, vieni qua, facciamoci la foto, guardiamo Sonny, 1, 2, 3, cheese. E che voi non guardate Sonny? Perché lui si prende il telefono e si mette così. È un buffone, nel senso buono, no? Certo. Nel senso coccoloso, un bricconcello. Allora, noi adesso siamo arrivati in chiusura e chiudiamo con Eddie Mello, alla certo. grande, chiudiamo con questo. Speriamo soprattutto che tutti i nostri belli di Bella si sono divertiti. Oggi è stata una puntata bellissima, dove abbiamo tranquilla. Esatto. E dove soprattutto ti abbiamo ascoltato, ed è molto bello quando riusciamo ad ascoltare un artista. Vi ricordo che la puntata sarà caricata sul canale YouTube di Bella, quindi per tutti quanti ve la potete vedere e rivedere tutte le volte che volete. Con Natale sicuramente ci vedremo prestissimo. Cioè abbiamo la replica mercoledì sera, va bene? Okay. Allora, mercoledì sera alle ore 21 non abbiamo nulla. Ok, mercoledì sera alle ore 21 ci state guardando in replica, quindi se ci state guardando in replica, ragazzi, vi mandiamo un bacione. Una buona serata. Noi siamo stati in diretta lunedì, sicuramente ci saranno tante belle novità anche la prossima settimana, oltre che l'uscita del nuovo brano cover che attendiamo. Nel frattempo diamo una buona serata a tutti i belli di Bella, seguite Natale, la sua musica e Bella Radio ovviamente. Vuoi salutare qualcuno? Saluto mia moglie Gli diamo un bacio grande. e basta. E Sonny e Francesco. Vabbè, Sonny, Francesco. Che c'è? Ah! È proprio, guarda, è proprio belli di Bella, grazie per essere stati con noi. Natale strano! Una buona serata per tutti gli innamorati. Quando sto con te sento il cuore che va a mille, resta a te guardare, rinde cose ma assomiglia e mi fai morire. Se mi stigni e poi mi vas, non sapessi sta senza te. E di mello che sono con te, tutto quello che provo con me. Cuore mio, quando mi dici ti amo, vita mia, mai come te, mai nessuno. E di mello che amore con me, tanto sai va che pazzo con te. Sai che sì, l'amore che si respira dentro me, sto bene che mi cammina e mi porta a tutti.
così, si può niente fai gelosa, ti fai perdonare, raccontando mille scuse e mi sai pigliare. A rubanne di sti vasi quando e muore per te, e di mello che son per te, tutto quello che provo per me. Coro mio, quando mi dici ti amo, vita mia, mai come te, mai nessuno, e di mello che amore per me, tanto sai va che pazzo per te, sai che si innamora che si respira, dentro me sto bene che mi cammina e mi porta tu te. Coro mio, quando mi dici ti amo, vita mia, mai come te, mai nessuno, e di me l'amore per me, tanto sai va che pazzo per te, sai che si innamora che si respira, dentro me sto bene